Ciao ragazzi e benvenuti a questa nuova puntata di Anthropo Mystery. C'è una sindrome che non è elencata come condizione riconosciuta nel manuale diagnostico e statistico dei disturbi mentali o nella classificazione internazionale delle malattie. Eppure si dice che abbia colpito moltissime persone e i suoi sintomi sono ben noti. Ne è stata fatta addirittura una classificazione in 3 tipi distinti e non è di certo una patologia recente. Il primo caso venne riportato addirittura nel 1930. Il suo nome è Sindrome di Gerusalemme e le sue cause sono ancora per lo più un mistero irrisolto. Ecco quindi, oltre i limiti della fede, la Sindrome di Gerusalemme. Il caso che sto per raccontare è successo recentemente. Durante una visita alla città di Gerusalemme, una ventenne spagnola preoccupa i suoi compagni di viaggio. Non è più la stessa donna che ha lasciato Madrid. Il suo comportamento diventa sempre più strano, mentre cammina per strade strette che trasudano così tanta santità che a volte delira in preda alle allucinazioni. Profondamente religiosa e appartenente alla classe alta di Madrid, la pellegrina custodisce un segreto. In lei cresce la convinzione di essere incinta e allo stesso tempo la sua pancia inizia a gonfiarsi. Sa che in pochi mesi darà alla luce un bambino e quel bambino sarà il Messia. Viene chiamato d'urgenza Eliezer Witztum, un noto psichiatra esperto in questo tipo di casi. La ragazza è agitata. Witztum riconosce in lei i sintomi del disturbo bipolare di iperattività. Le somministra un medicamento specifico per l'ipomania, eppure sono molti coloro che parlano di un altro problema. Secondo loro la giovane sarebbe caduta vittima di un male che conoscono, al quale sono state soggette molte altre persone prima di lei, arrivate in quel luogo. La cosiddetta Sindrome di Gerusalemme. Ma cosa sarebbe esattamente? La Sindrome di Gerusalemme è un gruppo di fenomeni mentali che coinvolgono la presenza di idee ossessive a tema religioso, deliri o altre esperienze simili a psicosi che sono innescate, a quanto sembra, da una visita alla città di Gerusalemme. Non è tipica di soggetti appartenenti ad una singola religione o denominazione. Ha colpito ebrei, cristiani e musulmani. Tuttavia, c'è un fatto che rende questa condizione molto più difficile da trattare. Non è mai stata riconosciuta ufficialmente come malattia. La manifestazione più nota, anche se non la più prevalente, della Sindrome di Gerusalemme è il fenomeno per cui una persona, che sembra precedentemente equilibrata e priva di qualsiasi segno di psicopatologia, diventa psicotica dopo l'arrivo a Gerusalemme. La psicosi è caratterizzata da una intensa ossessione di tipo religioso, e di solito si risolve in pieno recupero dopo poche settimane o dopo essersi allontanati dal luogo. Sebbene siano noti casi di questa sindrome nella storia, fu solo nel 2000 che un team di psichiatri, con a capo Barel, iniziò a parlarne apertamente, assegnandogli un nome e suggerendo che si trattasse di un disturbo mentale nuovo, diverso da quelli catalogati fino a quel momento. Barel sostenne che si sviluppava soprattutto in turisti senza precedenti psichiatrici, e questo sarebbe stato un chiaro segno che si trattasse di una vera e propria patologia e non l'espressione di disturbi mentali preesistenti. Ma Barel non era stato il primo a parlarne. La sindrome era già stata descritta clinicamente molto tempo prima, nel 1930 per essere precisi, e proprio da uno psichiatra di Gerusalemme, Heinz Hermann. Secondo la sua idea si trattava di una forma di isteria, molto spesso stimolata da un'educazione religiosa portata all'estremo. Tuttavia, Hermann era dell'idea che non fosse un disturbo esclusivo di Gerusalemme e che potesse svilupparsi in altri luoghi di grande importanza religiosa, come la Mecca o Città del Vaticano. Ma torniamo al caso della ragazza di Madrid per vedere fin dove può condurre questa strana patologia. Da ora in avanti la chiamerò Isabel, nome fittizio che le venne assegnato a suo tempo per proteggere la sua privacy. Il piccolo gruppo di pellegrini spagnoli non sapeva come reagire alle risate e ai commenti senza senso di Isabel, né alle sue citazioni sconnesse di Gesù e Maria. La guida locale fu la prima ad individuare il problema e chiamò immediatamente chi poteva offrire la soluzione: Witztum. Il medico aveva già visto diverse volte a cosa poteva portare quella strana patologia. Individui che affermavano di essere profeti, alla ricerca di fedeli che li aiutassero a creare il loro regno sulla terra. Altri soggetti che sentivano voci provenire dall'aldilà. Isabel invece aveva avuto una rivelazione. Fu durante una passeggiata che la ragazza confessò a Witztum di essere incinta di 4 mesi.
Quel bambino sarebbe stato il frutto di un incontro casuale con un giovane prima del pellegrinaggio a Gerusalemme. Un giovane che le aveva fatto perdere la verginità. Un periodo mestruale tardivo e una pancia più pronunciata del solito davano credito alla sua storia. La presa di coscienza della sua gravidanza era avvenuta proprio durante la visita alla città, un luogo che le generava un sentimento contrastante di santità e peccato. Per chiarire la situazione, Wheatstone prese appuntamento il giorno dopo con un ginecologo. Il test effettuato dimostrò che Isabel non solo non era incinta, ma per di più era ancora vergine. Quasi sicuramente la giovane non aveva ricevuto nemmeno un minimo di educazione sessuale e la probabile attrazione sentita per quel ragazzo, accompagnata da una possibile carezza o, chissà, addirittura un bacio, crearono le condizioni per lo sviluppo della sua gravidanza isterica. Gerusalemme fece il resto, facendole credere di essere davvero destinata a dare alla luce il Messia. Su consiglio del suo medico di famiglia, Isabella anticipò il suo ritorno in Spagna. Nella sua valigia portava una lettera scritta da Wheatstone e indirizzata proprio al medico che l'aveva in cura. Nella lettera una dettagliata spiegazione del caso e il suggerimento per un trattamento efficace da seguire. Come dicevo però, la cosa sorprendente è che il suo caso non è unico. Un centinaio di turisti sono ricoverati ogni anno in Israele per disturbi della personalità legati a questa sindrome. Barel, a suo tempo, riuscì addirittura a classificarla in 3 tipi distinti. Tipo 1. Sindrome di Gerusalemme imposta su una precedente malattia psicotica. Questo si riferisce a individui già diagnosticati come aventi una malattia psicotica prima della loro visita a Gerusalemme. Essi sono tipicamente andati in città a causa dell'influenza di idee religiose, spesso con un obiettivo o una missione in mente che credono debba essere completata all'arrivo o durante il loro soggiorno. Per esempio, una persona affetta può credere di essere un'importante figura storica religiosa, o può essere influenzata da importanti idee o concetti religiosi, come causare la venuta del Messia o la seconda venuta di Cristo. Tipo 2. Sindrome di Gerusalemme sovrapposta e complicata da idee idiosincratiche, cioè caratteristiche dell'individuo. Questo non prende necessariamente la forma di una malattia mentale e può semplicemente essere un'ossessione culturalmente anomala per il significato di Gerusalemme da parte di un individuo o di un piccolo gruppo religioso con credenze spirituali proprie. Tipo 3. La sindrome di Gerusalemme con forma discreta, non aggravata da precedenti malattie mentali. Questo descrive il tipo più noto, secondo Barel, in cui una persona, precedentemente equilibrata mentalmente, diventa psicotica dopo l'arrivo a Gerusalemme. Normalmente la patologia di questo tipo si risolverebbe pochi giorni dopo il termine della visita. A questo punto però c'è da chiedersi, di fronte ad uno studio così minuzioso della sindrome, perché mai non viene riconosciuta ufficialmente? Perché la comunità scientifica ha sempre rifiutato di considerarla una vera e propria patologia? Beh, perché sembra proprio che le conclusioni alle quali arrivò Barel a suo tempo non corrispondono a verità. Anzi, che molti dei dati da lui riportati come prova fossero stati sfacciatamente falsificati. Furono gli psichiatri Wheatstone e Kalian a contestare il suo studio. I 2 studiosi sottolinearono che quasi tutti i turisti che hanno dimostrato i comportamenti descritti tipici della patologia erano malati di mente prima del loro arrivo a Gerusalemme. Osservarono inoltre che, nella piccola percentuale di turisti che si presume abbiano mostrato psicosi spontanee dopo l'arrivo a Gerusalemme, Barel non aveva presentato alcuna prova che fossero totalmente sani di mente prima del loro arrivo in città. Wheatstone e il dottor Moshe Kalian esaminarono 89 turisti ricoverati al centro psichiatrico Kfar Shaul di Gerusalemme e tracciarono questo profilo. Single, religiosi, di circa 30 anni, che arrivavano da soli nel luogo santo e provenivano dall'Europa o dagli Stati Uniti. 49 di loro soffrivano di schizofrenia, 14 di una condizione patologica grave, 11 di un disturbo psicotico, 7 di disturbi personali, 2 di demenza e gli altri erano affetti da disturbi che non rientrano in una categoria chiara e specifica. Il 13% venne ricoverato in ospedale dopo aver tentato il suicidio. Il contatto fisico con gli agognati luoghi santi sarebbe il fattore scatenante della perdita della ragione. Ma l'82% di loro aveva già ricevuto una qualche forma di trattamento psicologico nei propri paesi d'origine. C'è poi un altro elemento da prendere in considerazione. Durante un periodo di 13 anni, dal 1980 al 1993, al centro di salute mentale Kfar Shaul
vennero registrati 1200 turisti con gravi problemi mentali, in qualche modo legati alla religione. Di questi, 470 vennero ricoverati in ospedale. In media, 100 turisti di questo tipo sono stati visti ogni anno, 40 dei quali hanno richiesto il ricovero in ospedale. Possono sembrare cifre molto importanti, ma di fronte a circa 3 milioni e mezzo di turisti che visitano Gerusalemme ogni anno, diventano una percentuale così piccola da risultare insignificante. Cosa voglio dire con questo? Beh, che sebbene il fenomeno al quale alcune persone sono soggette, una volta arrivate in quel luogo, sia davvero scioccante, il loro disturbo sembra derivare sempre da una patologia precedente, peggiorata da possibili credenze religiose portate al limite o un'educazione spirituale soffocante. Vista così, la sindrome di Gerusalemme perde le sue caratteristiche di patologia a sé stante e diventa in pratica un sintomo di moltissime altre patologie già classificate. Non sembrano esserci prove solide di quanto sostenuto da Barel quando parla dell'origine della psicosi in persone sane, esposte alla santità di Gerusalemme. Eppure, la ragione per cui alcuni soggetti sviluppino determinati comportamenti anomali a contatto con questo luogo rimane comunque un mistero risolto. Si tratta solo di un delirio religioso provocato da altre patologie? Oppure davvero da catalogare come un mistero che va oltre i problemi mentali già conosciuti? Fatemi sapere la vostra opinione in un commento. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like o condividilo con i tuoi amici. Un saluto e al prossimo video dell'inspiegabile.